Giuro di essere fedele alla Repubblica. Di osservarne lealmente la Costituzione e le leggi e di esercitare le mie funzioni nell'interesse esclusivo della nazione. Di osservarne lealmente la Costituzione e le leggi e di esercitare le mie funzioni nell'interesse esclusivo della nazione. Grazie Presidente. Grazie Presidente. L'Onorevole Tiziano Treu, Ministro del Lavoro e della... Giuro di essere fedele alla Repubblica, di osservarne lealmente la Costituzione e le leggi e di esercitare le mie funzioni nell'interesse esclusivo della nazione. Giuro di essere fedele alla Repubblica. Giuro di essere fedele alla Repubblica. Giuro di essere fedele all'interesse esclusivo della nazione. Giuro di essere fedele al contatto. Sì, è il migrosa corta. Grazie.